Il giorno ad urlapicchio, fosco maraini. Ci son dei giorni smeggi e lombidiosi, col cielo d'agro e un funfero con gruto. Ci son meri gignali di ebudriosi, che plogitan sul mondo infragelluto. Ma oggi è un giorno a zimpagi e zirlecchi, un giorno tutto gnacchi e timparlini. Le nuvole buzzillano, i bernecchi, luderchiano coi fernagi tra i pini. È un giorno per le vamvere, un festicchio, un giorno carmidioso e brodigero. È il giorno a cantilegi, ad urlapicchio, in cui mai detto, t'amo per davvero.